La morale nasce dal metterci dei limiti. La coscienza morale nasce da una autoconsapevolezza del limite. Quello che si è evaporato nella nostra epoca che va per chiudersi, perché io sono nato in un'epoca di cui non condivido quasi niente, si è evaporata la figura del padre, quella cioè, adesso so che padre è troppo restrittivo, ma insomma il padre era quello che diceva di no, quello che metteva il limite. La coscienza morale nasce dalla autoconsapevolezza che io non posso fare tutto, non posso vivere per sempre, non posso sapere tutto, non posso arrivare dappertutto. C'è uno scarto fra il mio desiderio di infinito e la nostra esistenza, che invece è limitata, che fa di noi degli esseri umani. Solo se prendiamo consapevolezza di questa nostra esistenza dal desiderio infinito, ma dal limite contingente dell'esistenza, da qui nasce la morale. La morale nasce dal metterci dei limiti. Crescere dei figli pensando che possano avere tutto, capire tutto, sapere tutto, arrivare dappertutto, dei figli, cioè no limits, è profondamente immorale.